I fiori da lì ce l'abbiamo fatto con me di capito, non mi voglio andare a fare No, le abbiamo fatto prima, le foto, qualche fotina, qui si vede come sei bella Loro sono Marge e Violetta che giocano Eh, o giocando con i fratelli, ho visto, c'è pure qualcun'altra Amore, meno che patatina piccola che ti vieni, mamma mia Questa mamma sarà serenizzata a breve Questa cittina come sono belle Ti prego, facciamo tante preghiere per Omer Sì, lui Tranquillo Violetta Suo fratellino Chi c'è? Lo stai facendo su Violetta? Ok E poi dopo serve Marge Sì Bella Chi c'è? Chi c'è? Chi c'è? Chi c'è? Amore schiaccia violetta piccola mi hanno assaltato che stai facendo? amore mamma mia questo naso macchiato mamma mia mamma mia ma tu lo vedi il naso macchiato? grazie a tutti